L'8 marzo rappresenta finalmente la svolta, no, di uscire da una società patriarcale, no, dove la donna non veniva considerata, anzi era un oggetto, invece la donna è persona, ragiona e è capace di fare le sue scelte. E queste scelte vengono riconosciute con l'8 marzo. In America ci fu una fabbrica con un incendio e morirono tante donne lì in quell'azienda. Rimase una mimosa dall'incendio e da lì nasce la storia della mimosa. A mia moglie, a tutte le donne che conosco, piccoli mazzettini perché non è che si può, però un riconoscimento sempre. Sì. La festività della donna, a mio modesto avviso, va festeggiata tutti i giorni. Cioè l'8 marzo è il simbolo della conquista da parte delle donne nel periodo, ricordiamoci, nel 1917 tra l'altro, con le rivoluzioni che ci furono in Russia a San Pietroburgo. Io l'8 marzo sono solito regalare mimose sia a mia moglie ma chiaramente anche alle colleghe, ai familiari, alle familiari. Il festeggiamento delle donne è un festeggiamento che io personalmente condivido, anche se poi, faccio una battuta, noi maschietti ne restiamo fuori. La giornata nasce, diciamo, dal ricordo di lotte operaie delle donne e che sulle fondamenta, diciamo, della lotta per la loro emancipazione e coesione dei propri diritti hanno sacrificato le loro vite per darsi un presente e un futuro migliore. Avere una giornata di festeggiamenti inteso come memoria della nostra storia è importante appunto per non perdere la connessione con quello che è il nostro passato, che è l'unico mezzo per poter comprendere il presente e guardare al futuro con una capacità di lettura adeguata.